Carlino che ambaglia Oh merda No non dirlo tu amore No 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 vai di là Cos'è che hai detto? Cos'è che hai detto? Si lancia di Coglione Ma puttana Non ci faccio più ragazzi Beh ci siamo ci siamo Non oltre tanto ma questo Questo è stato ago Dio delle città Sto malissimo Basta Ma basta Come lo spruzza Quel fuoco incurante Del fatto che io sono dietro Ma che cazzo Ma raga ma siete scemi Scusa C'è una regina dietro C'è una regina dietro C'è una regina dietro Maledetti sti mortai Contro gli insetti Orbitale in arrivo Cri mi serve una mano Ma che cazzo Ma cos'è successo? La democrazia Aiuto io Cri Grazie Un colpo Dovrei riuscire a buttarla giù Questa sì che è libertà Porco Oddio Cri Run run 380 mate 380 Care Che cazzo Faglielo vedere Pronto a liberare Eeeh Qua c'è la tua roba Si no Non so cosa sia successo Vabbè Quando pensi di essere adulto E maturo Secondo me questo Ti arriva addosso Vediamo Sigh Sigh Cacforo Sigh Sigh La Sigh Grazie.